Musica Fa caldo, fa molto caldo Caldi estivi da Benicio Come si pronuncia? Benicio Va benino così? Benicio del Toro Fantasia pop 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 Di passioni almodovariane Ecco un'immagine fissa di Benicio Alternata a un'altra Dove ha quest'occhio languido Quest'occhio noir Veramente in queste orgi Ore In queste ore a Bologna Stiamo sfiorando livelli di AFA africana Tipo 50 gradi all'ombra Come nelle Pampas messicane Ove i gonzi fumano la marijuana Le donne ballano e battono i coloro maschi Come in un film di Sam Peckinpah Sì, il mucchio selvaggio, diciamocela Bologna è una città tetra d'inverno Ove palazzi fatiscenti di periferia Abitati peraltro da deficienti Si mescolano ad ecumane cartesiane di vie bislac Annotate la complanare della tangenziale Ove i camionisti poco cristiani Spingono sull'acceleratore come se stessero facendo l'amore con Carmelitia Donna atea che ama Camionisti poco cristiani Spingono sull'acceleratore come se stessero facendo l'amore con Carmelita Donna atea che ama alla follia Vascorossi Donna che è un tesoro E anche se sei povero in canna E non hai soldi nemmeno per comprarti du canne Ti prepara un rovente tiramisù Miscelandoti come zucchero grezzo Nel ribollio dei suoi amplessi lisci Come l'olio Poi scalmanati come quel pazzo Che sbatte il cucchiaino contro le tempie del suo cervellino Con lei si viaggia sul velluto Eh sì Sa renderti Diciamo Uccellino Mai visto un caldo così? Invece è uno statico Mi conservo freddamente il mio aplomba Rigido e compassato Malgrado in giro Noti ad occhi Delle fighe esagerate da strappa mutande Sì quando fa caldo così Mi viene sempre in mente Del toro Gran pezzo d'uomo Lo vidi alla prima veneziana Di 21 grammi 21 grams E vi posso garantire che di primo acchito Non traspare affatto la sua anima sensibile e delicata Se dovessimo attenerci solamente La sua corposa apparenza da portoricano Sudato dalla faccia poco angelicata Sulla passerella sovrastava Chopin E Naomi Watts Passerona sconsiderata Rimase impressionata dalla sua falcata Un bestione alto quasi due metri Con due occhiaie visibili A un chilometro di distanza Figlie Delle sue notti insonni Poiché fu ingordo di Valeria Golino Attrice pessima Ma che all'epoca Diciamocela Era un bel bocconcino D'altronde il signor Benicio Prima di vincere l'Oscar per Traffic Ed essere Che Guevara Paladino dei deboli e degli oppressi Si aggirava spesso nei pressi Di zone tropicali Ad alto tasso eroticamente bollente Mico un uomo triste Da cipressi I miei cessi Si conobbe la gola profonda Della Golino Sul set di lupo solitario Non fu difficile per Benicio Finire a letto con Valeria D'altra parte Valeria Eh non è uno da valeriane Eh no Ma però non è uno che chieda moltissimo È stata pure con Champagne E con Riccardo Scamarcio Stanno ancora assieme? Scamarcio è la versione Mignonne Nostrana Dunque atrocemente Roze e Pugliese Di Benicio Attore di tutt'altra categoria Che si fa rimpazzire ogni maionese E lo fa con tutte le pechinesi Gli abitanti di Budrio Cittadini della provincia bolognese Sono denominati budriesi Mentre i calabresi A volte si sposano con le milanesi Di mio mangio i grissini torinesi Detto ciò Detto ciò Andiamo avanti Nel caso di Benicio Parliamo di una salona di razza Mica di uno da Laura Chiatte Che comunque butta la via Quando si dice Voi la botte piena La moglie ubriaca Ah io mi accontenterei Di un buon Chianti E della buona Chiatte Anche se diventerà un po' Chiatta Ecco Lei mi ubriaccherò Di Rossier Rossier Sì Nella fine dei giorni nostri ardenti Da buon gustai al dente A parte gli scherzi Benicio è stato L'amico di Miami Di Uova d'oro Di Vegas Luna Javier Bardem Un maschio attenzante Ogni prosciutto Prosciutto da Penelope Croce Però prima di sposarla Quindi No Prima di scolparla No perché secondo me L'aveva Ha lasciato che lei diventasse Più ricca della banca Di Veracruz Come per qualche dollaro in più No No Quella era Santa Cruz Hanno salito la banca di Santa Cruz Questa è Veracruz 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 Non si fa così Javier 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 Bardem Uno che vuole sia Scarlett Johansson Che Rebecca Hall E chi non le vuole Scusi Invichi Cristina Barcellona Di Vujal Perché lui è un duro Edna Non è un paese per vecchi Però il Nuova d'oro È più ricco di Berlusconi Ma non riesce a far godere la sua donna Allora per soddisfarla Lascia che il giardiniere delle aiuole Sì questo ama Gianluca Grignani Ti raserò l'aiuola E Benicio Sia con lei Martì Benigno Di Parla con lei Uno che a prima vista Sembra un demente Fa pure la parte del prete In The Young Pop E presto in The New Pop È mamma le poppe Come lui adora le spagnole Essendo infatti originario Di quella regione Ma che avete capito Scusate Un complicato intrigo di donne Vicoli e delitti Che non è un film di Lina Vermuller Ma una storia di corn E tradimenti a go go Di maci gigolò E donne che forse sono uomini Come nei trami di Pedro Almodovar Almodovar Si impazzano Impazzano le donne Sull'orlo di una crisi di nervi Ma ricordate Impazzisco del tutto Solo se è Benicio Se le spupazza Benicio è un amante latino Un matador Insomma Un del toro Un toro Lui ascolta ogni pazza Sa renderla viva e furiosa Come la mitica Loredana Bertè Di Tequila e San Miguel Per anni invece Io fui scambiato Per quel buson di Miguel Bosé Ma ora mio padre appena mi vede Non riconoscendomi più Urla E che è successo? E' sta San Miguel San Miguel è il santo patrono Di Pomarico Paesino Lucano Ove mio padre è nato San Miguel è uno che fa il culo A ogni storoso figlio di puttana Dunque di Satana Tenetelo ben a mente Dementi Eh sì Di me la gente capì ben poco Nemmeno io a dire il vero Capì molto Eh siamo sinceri E' un gran casino Un gran casino Un equivoco di proporzioni in mani Con questa Un equivoco di proporzioni in mani Come questa volgarissima parzelletta Quanto vuoi per una pompa? Dimmi quanto vuoi per una pompa? Eh io non vado a puttana Ma Ma tu pensi sempre male Mi hai detto che sei rimasto a terra E sei a secco di benzina Ti faccio Una nuova pompa A 20 euro Ci stai? Potresti regalarmela? Eh no Eh no Te la devi guadagnare Uomini e donne Non finite spompati E ho detto tutto Ci vediamo alla prossima Col Joker Marino Forse il più grande genius pop Eh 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 Anche perché ce n'è solo uno Eh di tutti i tempi E ho detto che sono due a me